Io sono Miguel Rojo, per il Festival Internazionale di Poesia di Milano. Questa è una poesia d'amore ai tempi del colera e che voglio dedicare alla mia anima amica, Luis Sepulveda, che ho tanto amato e che ci ha lasciato questo aprile per lasciarci ancora più soli. In memoriam, Luis Sepulveda. Tu stai all'altro lato come le vienes del tren che corron paralelasi le esquinas del mondo senza poter tocarsi, senza poter sentire. E lì stai tu, senza poter abrazarti e meno a un besarte tan prossimo, tan al lato. Exhausto come la misma morte che recorre le calles vacías hoi di voces e risas. Este interminable mes di abril che segue sendo il mes più triste perché engendrano ilas tocarsi, sentiremo come le vienes che in sogno che in sogno si accadano si accadano all'interno e liberi al fin di la geometria euclidiana del miedo. Grazie a tutti.